Ciao a tutti, oggi prepareremo la pozione polisucco. Il tempo di preparazione della ricetta è di 5 minuti più il tempo di riposo in frigo. Gli ingredienti sono kiwi tagliati a pezzetti, succo di pera, gassosa, limone, zucchero a velo e colorante alimentare verde. Diamo via alla ricetta. Iniziamo la ricetta mettendo all'interno del boccale il kiwi ed azionare il bimbi per un minuto a velocità 8. Riunire sul fondo del boccale con la spatola, aggiungere lo zucchero a velo ed azionare il bimbi per un minuto a velocità 8. riunire sul fondo del boccale con la spatola, aggiungere il succo di limone, il succo di pera, la gassosa ed il colorante per alimenti verde ed azionare il bimbi per 30 secondi a velocità 4. Trasferire in contenitore di vetro e riporre in frigo per un'ora. Pozione polisucco. Grazie e alla prossima ricetta. Grazie a tutti.